Mi sono meno rosto, ma vi altri di più. Notte! Sì! La mia ordine è tutto, fa foro a posto. Mena rosto. Qualcuno sia più come il rosto? Mena rosto. Niente ordine è tutto, fa foro a posto. Sono una nana. La mia mena rosto è quando, voglio vedere la. La cosa a me.